Se andiamo allo zoo o in una fattoria, è molto importante sapere come si chiamano gli animali. A continuazione farò un elenco degli animali più comuni e interessanti che si trovano nello zoo e nelle fattorie. È importante sapere che alcuni nomi degli animali si cambiano e dipendono se sono maschi o femmine. Altrui cambiano il suo genere e altri aggiungono le parole maschio o femmine per distinguere il genere. Prima, nella fattoria, si possono trovare questi animali. La mucca Il toro La gallina Il galo La scorta Il berro Il topo Il coniglio La cavia Il cavolo La cavala La capra Il caprone La peccora Il montone L'occa Ma nello zoo troviamo altri animali che sono più esotici. L'orso L'orso Il lupo La lupa La leonesa Il leone La zebra La zebra Il cervo Il cervo La cerviata La volpe La tigre L'elefante L'elefante L'elfantesa La tartaruga Il pinguino Il pinguino L'ipopotamo L'ipopotamo Il bradipo La giraffa Questi sono solo alcuni degli animali che possiamo trovare, ma ci sono molti di più animali che non appaiono in questo elenco. Il pinguino